e siccome nessuno ci aveva fatto un video prendendolo per il culo ecco l'overwatch dei poveri io mi piace qui mi sa che le busco male cosa ne pensi di makoki si chiama edgy teens hai coso, hai coso, hai coso fai bellissimo ciao aspetta adesso muoio è stato bello oh merda ma co oh merda aspetta che no no ho fatto fuori si io però non ho lo scudo aia una manina no io li sto picchiando da qua ho capito ma io ci muoio ciao qualcuno qui ma che ce li vi dietro l'ho vista ora è morta guarda c'ho lo scudo sta dietro di me va vedo le persone falze si dietro che c'è lo scudo aspetta che picchio coso ok cazzo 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 Oppure ho fatto una Flankil, ho fatto una Flankil, quindi noi ce ne andiamo e ciao! Scaricatelo anche voi! E così facciamo i big party nelle live che almeno sappiamo cosa fare nella vita! Eeeh... Ciao! Ciao!